Il Napoli deve vincere, non deve trovare, il Napoli deve vincere, io non lo rischierei e quindi a me che si troverà la prossima. Il Napoli deve vincere, non deve vincere, non deve vincere, non deve vincere. Il Napoli deve vincere, non deve vincere, non deve vincere. Il Napoli deve vincere, non deve vincere, non deve vincere, non deve vincere. Il Napoli deve vincere, non deve vincere, non deve vincere, non deve vincere. Grazie a tutti. Grazie a tutti.